Friggere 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 Disegnare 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 Passaggio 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 Morire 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 Argento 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 Cappello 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 Foresta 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 Hy yıl Segui Ayutه Ayutu Ayutu Cappello And Taxball cantare cantare astuccio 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 friggere friggere disegnare disegnare passaggio passaggio morire morire argento argento cappello cappello foresta aiuto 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 cantare cantare astuccio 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 soffio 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 nonna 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 zia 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 Triste Insieme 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 Infermiera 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 Naso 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 Vivere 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 Nero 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 Valle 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 Sofio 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 Nonna Nonna Sia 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 Triste Triste Insieme Insieme Infermiera Infermiera Naso Naso Vivere Nero Valle Valle Aereo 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 Godere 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 Parimento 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 Serpente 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 Vivo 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 Saltare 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 Contanti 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 Occhio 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 Gesso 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 Imparare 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 Aereo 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 Godere Godere Pavimento Pavimento Serpente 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 Vivo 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 Saltare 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 Contanti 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 Occhio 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 Imparare Imparare Inviare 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 Segreto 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 Nel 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 Mucca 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 Blue Blu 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 Bisogno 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 Cura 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 Speranza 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 Coniglio Contro Inviare Inviare Segreto Segreto Nel Nel Bocca Bocca Blu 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 Speranza Coniglio Coniglio Contro Contro Caramella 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 Costa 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 Lento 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 Attraverso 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 Orecchio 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 Squalo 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 Orologio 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 Aspettare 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 Pranzo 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 Giacca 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 Caramella Caramella Costa Costa Lento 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 Attraverso Attraverso Orecchio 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 Squalo Squalo Orologio Orologio Aspettare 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 Pranzo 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 viaggio prendere prendere scusa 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 medico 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 cucinare cucinare risposta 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 il petto il petto il petto il petto riso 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 prima guardia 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 viaggio viaggio prendere prendere scusa scusa medico cucinare cucinare risposta risposta il petto il petto riso riso prima prima guardia guardia gioia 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 scrivania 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 amore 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 ufficiale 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 tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo arretrato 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 volere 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 uso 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 genitori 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 dente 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 gioia gioia dente scrivania scrivania amore amore ufficiale ufficiale tempo meteorologico tempo meteorologico arretrato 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 volere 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 uso uso genitori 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 dente dente sporco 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 sangue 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 fumo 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 e-sport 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 prendere in prestito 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 seguire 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 piangere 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 giro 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 passo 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 farfalla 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 fumo sporco po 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 cor santi po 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 Gli sport Prendere in prestito Seguire Seguire Piangere Piangere Giro Giro Passo Passo Farfalla Farfalla Gonna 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 Manzo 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 Pepe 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 Acqua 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 Finire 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 Un Cotata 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 Patata Selvaggio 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 Notare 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 Maiale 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 Grido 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 Gonna Gonna Manzo Manzo Pepe Pepe Acqua Acqua Finire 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 Patata Patata Pasqua Mortine Grido. Colpire. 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 Sposare. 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 Terquino. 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 Dito. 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 Interruttore. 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 Taglio. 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 Cena. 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 Arrivo. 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 Piede. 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 Raccogliere. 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 Colpire. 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 Sposare. Sposare. Tacquino. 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 Dito. Dito. Interruttore. Interruttore. Taglio. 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 Cena. Arrivo. Arrivo. Piede. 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 Raccogliere. Raccogliere. Partire. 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 Avere. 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 Assente. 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 Buco. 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 Stare in piedi. Buco. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Dormire. dormire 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 posta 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 perdere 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 pantaloni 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 forte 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 partire partire avere avere assente assente buco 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 stare in piedi stare in piedi dormire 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 posta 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 perdere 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 forte forte gatto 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 sedersi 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 braccio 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 femmina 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 catturare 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 tartaruga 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 ponte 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 matita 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 gatto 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 sedersi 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 braccio braccio femmina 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 catturare catturare tatturare tartaruga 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 assetato assetato ponte ponte Eroe Matita Matita Provare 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Guidare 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 Mangiare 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 Giallo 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 Figlio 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 Facile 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 Zanziare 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 Trasportare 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 Provare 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 Dietro a Dietro a Dietro a Guidare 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 Mangiare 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 Giallo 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 Figlio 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 Facile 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 Zanziare Zanziare Trasportare Trasportare Messaggio Messaggio Verde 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 Corpo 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 Porta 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 Corpo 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 forbici basso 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 preoccupazione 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 aquilone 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 aula spiacente verde corpo porta abbaiare abbaiare forbici basso basso preoccupazione preoccupazione aquilone aquilone aula aula spiacente spiacente fiore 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 prof volare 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 maiale maiale alto famiglia dolce dolce madre madre piace piace fiore volare maiale maiale alto alto famiglia famiglia dolce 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 piace linguaggio piccolo piccolo leone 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 rompere torre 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 amico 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 righello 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 giocare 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 torre tirare tirare povero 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 piccolo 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 torre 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 presente amico amico righello righello giocare giocare tirare tirare povero povero votazione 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 appena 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 paura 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 modificare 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 Indietro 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 Riempire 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 Pollo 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 Verdura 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 Osso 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 Pollo Collo Pollo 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 Appena Paura Paura Modificare Modificare Indietro Indietro Riempire Riempire Pollo Pollo Verdura Verdura Osso Collo Collo Asciutto Asciutto Trova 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 Barbiere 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 Pensare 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 Viso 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 Figlia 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 Tenere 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 Chiamata Squillare Squillare Chiedere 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 Asciutto Asciutto Trova Trova Barbiere Barbiere Pensare Pensare Viso Viso Figlia Figlia Tenere Tenere Chiamata Chiamata Squillare Squillare Chiedere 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 Debole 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 Vittoria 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 menzogna colore colore fresco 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 bicicletta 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 ciotola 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 camminare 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 יה camminare guard camminare camminare ciotola Vittoria Presto Presto Menzogna Menzogna Colore Colore Fresco Fresco Bicicletta Bicicletta Ciotola Ciotola Camminare Camminare Spalla Spalla Libro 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 DARE CONSERVARE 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 Invitare, vendere, invitare, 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 insegnare, insegnare. Insegnare, insegnare, restare, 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 fermare. Fermare, fermare, fermare. Memoria Abiti Libro Libro Dare Dare Conservare Conservare Vendere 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 Invitare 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 Insegnare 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 Inveare Inveare Restare Restare Inveare Inveare abiti abiti bene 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 pasto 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 mettere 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 crescere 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 cane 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 sandwich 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 il giro il giro il giro il giro lode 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 difficile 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 ventoso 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 Bene Bene Pasto Pasto Mettere Mettere Crescere Crescere Cane Cane Sandwich Sandwich Il giro Il giro Lode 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 Difficile Difficile Ventoso Ventoso Costoso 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 Orso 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 Amaro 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 Trigione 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 Padre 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 bollire pazzo pazzo danza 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 guarda orso palcoscenico palcoscenico amaro amaro prigione padre padre bollire bollire pazzo pazzo danza danza guarda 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 sopra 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 animale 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 poliziotto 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 dire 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 umano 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 zio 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 mar immagine shove immagine giardino punto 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 cavallo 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 sopra sopra animale animale poliziotto poliziotto dire dire umano umano zio zio immagine immagine giardino giardino punto punto cavallo cavallo studia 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 corto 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 tesoro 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 giovane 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 bella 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 capra capra muscolo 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 mossa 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere ginocchio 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 studia studia corto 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 tesoro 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 giovane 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 bella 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 capra Capra Muscolo Muscolo Mossa Mossa Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Ginocchio Ginocchio Insegnante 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 In giro In giro In giro In giro Dito del piede Dito del piede Dito del piede Turno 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 Copia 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 Formica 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 Volpe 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 Pisello Pisello Caccia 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 Gomito Gomito Insegnante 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 In giro In giro Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Turno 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 Coppia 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 Pisello Caccia Caccia Gomito Gomito Enorme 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 Mostrare Mostrare Calzini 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 Leggere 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 Piatto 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 Parlare Parlare Tutti e due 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 Acquistare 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 Pagare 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 Enorme Enorme Mostrare Mostrare Calzini Calzini Leggere Leggere Piatto Piatto Parte inferiore Parlare Parlare Tutti e due Tutti e due Acquistare Acquistare Pagare Pagare Caldo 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 Raccontare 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 Programma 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 Indossare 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 male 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 moneta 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 Serratura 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 Autunno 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 Coltello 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 Mucca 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 Caldo Caldo Raccontare Raccontare Programma Programma Indossare Indossare Male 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 Moneta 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 Serratura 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 Autunno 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 Coltello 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 Mucca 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 Borsa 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 Topo Topo Fabbrica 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 Gomma per cancellare GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE CAPIRE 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 ODIARE GIU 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 SCRIVI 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 MAGRO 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 SEDIA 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 BORSA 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 TOPO TOPO FABBRICA FABBRICA GOMMA PER CANCELLARE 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 Giù? Scrivi. Scrivi. Magro. Magro. Spazzola. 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 Venire. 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 Conoscere. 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 Di. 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 Camicia. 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 Fortuna. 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 Pulito. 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 Stomaco. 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 Tritare. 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 Punto. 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 Spazzola. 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 Venire. Venire. Conoscere. Conoscere. Di. Di. Camicia. Camicia. Fortuna. Fortuna. Pulito. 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 Stomaco. Stomaco. Tritare. Tritare. Punto. Punto. Orgoglio. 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 Gamba. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Ascolta. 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 Forchetta. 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 Chiaro. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Lavaggio. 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 Lezione. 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 Ridere. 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 Orgoglio. Orgoglio. Gamba. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Ascolta. Ascolta. Forchetta Forchetta Chiaro Chiaro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Lavaggio Lavaggio Lezione Lezione Ridere Ridere Freddo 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 Mano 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 Allunno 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 Dipingere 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 Penne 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 Uccidere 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 Mnipote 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 Adesso Grazie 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 Mano, allunno, allunno, dipingere, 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 pelle, pelle. Uccidere, uccidere, aspro, aspro, nipote, nipote, nuvoloso. Nuvoloso. Grazie. Grazie. Infornare. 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 Dispessore. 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 Calcio. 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 Coraggioso. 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 Pompiere. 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 Capo. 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 Lungo. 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 Hanagra. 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 Malato. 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 Pollice. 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 Infornare. Infornare. Dispessore. Dispessore. Calcio. Calcio. Coraggioso. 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 Hanagra Malato Pollice Pollice Dopo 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 Arrendere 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 Pregare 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 Destra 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 Su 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 Bere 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 Lavoro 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 Bagnato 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 Affamato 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 Molto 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 dopo dopo rendere rendere pregare pregare destra destra su su bere bere lavoro lavoro bagnato bagnato affamato molto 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 visita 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 grande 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 cibo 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 vecchio vedere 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 cibo uovo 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 ancora pesce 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 aquila aquila bomba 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 si pesce pesce vecchio vedere vedere uovo uovo ancora ancora pesce pesce aquila aquila bomba bomba viola ziola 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 colla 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 spingere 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 brutto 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 nonno nonno sognare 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 cucina cucina grigio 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 dentista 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 viola Viola Contare Contare Colla Colla Spingere Spingere Brutto Brutto Nonno Nonno Sognare Sognare Cucina Cucina Grigio Grigio Dentista Dentista Esame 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 Elefante Latte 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 Arrabbiato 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 Marrone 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 Correre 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 Riposo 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 Solo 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 Zucchero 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Esame Elefante Elefante Latte Latte Arrabbiato Arrabbiato Marrone Marrone Correre Correre Riposo Riposo Solo Solo Zucchero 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Scarpe Adesso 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 palestra lieto veloce veloce pieno pieno presto presto stivali stivali pane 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 adesso adesso palestra palestra lieto lieto veloce s деся veloce pieno pieno costo presto Stivali Stivali Pane Pane Mela Mela Mela